Nulla. Nulla in regalo. Tutto è in prestito. Sono indebitata fino al collo. Sarò costretta a pagare per me, con me stessa, a rendere la vita in cambio della vita. È così che è stato stabilito. Il cuore va reso, il fegato va reso e ogni singolo dito. È troppo tardi per impugnare il contratto. Quanto devo mi sarà tolto con la pelle. E me ne vado per il mondo tra una folla di altri debitori. Su alcuni grava l'obbligo di pagare le ali, altri dovranno per amore o per forza rendere conto delle foglie. Nella colonna dare ogni tessuto che è in noi, non un ciglio, non un peduncolo da conservare per sempre. L'inventario è preciso a quanto pare e ci toccherà restare con niente. Sono un tranquillante. Agisco in casa. Funziono in ufficio. Affronto gli esami, mi presento all'udienza. Incollo con cura le tazze rotte, devi solo prendermi, sciogliermi sotto la lingua, devi solo mandarmi giù con un sorso d'acqua. So come trattare l'infelicità, come sopportare una cattiva notizia, ridurre l'ingiustizia, rischiarare l'assenza di Dio, scegliere un bel cappellino da lutto. Che cosa aspetti? Fidati della pietà chimica. Sei un uomo, una donna, ancora giovane, dovresti sistemarti in qualche modo. Chi l'ha detto che la vita va vissuta con coraggio? Diletti fratelli, ecco un esempio di proporzioni sbagliate. Di fronte a voi si erge uno scheletro di dinosauro. Cari amici, a sinistra la coda verso un infinito, a destra il collo verso un altro. Egregi compagni, nel mezzo quattro zampe che affondarono nella melma sotto il dosso del tronco. Gentili cittadini, la natura non sbaglia ma ama gli scherzi. Vogliate notare questa incredibile testolina? Signori e signori, una testolina così nulla poteva prevedere. Per questo è la testolina di un rettile estinto. Rispettabili cittadini, un cervello troppo piccolo, appetito troppo grande, più stupido sonno che assonnato timore.